Salve a tutti e benvenuti alla numero uno puntata di Soundtrack City Plus. Vi abbiamo già spiegato di che cosa si tratta. L'unica nota che vorrei dire: la prima puntata di Soundtrack City, l'ospite era Pivio. Ovviamente chi poteva essere ospite di Soundtrack City Plus? Sempre Pipio, però questa volta ascoltate bene tutti, in compagnia del suo sodale Aldo Descalzi. Perché? Perché l'occasione è quella dell'uscita di questo film, uno dei grandi film usciti in questo Natale anomalo nostrano, e stiamo parlando di Diabolic. Massimo, tu hai più di un motivo di poter parlare di questo film, prego. Allora, intanto sono contentissimo che questo inizio di questa stagione nuova e di questa nuova serie di interviste in questo Soundtrack City Plus ospiti proprio questi due nostri amici, Pivio e Aldo Descalzi, e parlando di questa colonna sonora strepitosa, riferimento a Diabolic, film di cui io ho non solo vissuto al cinema l'esperienza, ma l'ho vissuta proprio sul set, perché sono stato il capo comparsa, il famoso AOSM, colui che gestisce le figurazioni speciali, gli attori di secondo ruolo e le comparse per l'appunto. Ho lavorato con i Manetti Bros e quindi ho realizzato anche un mio sogno, perché adoro da sempre il loro cinema, la loro serialità, li seguo sin dalla prima ora, anche da quando erano solamente registi di videoclip, quindi stare con loro sul set e vivere l'esperienza di Diabolic proprio direttamente nei notturni milanesi, perché sappiate che la nazione finta di Clerville, le sorelle Giussani ai tempi la idearono, la videro come la Milano da bere, visto che erano milanesi entrambe, e quindi si è girato in questa ambientazione anni 50-60 proprio nella Milano notturna, zone centrali, Duomo, San Babila e quant'altro. E l'esperienza di girare con i Manetti Bros, con Antonio e Marco, è qualcosa di incredibile, perché girano proprio in maniera cinefila, cioè ogni inquadratura, ogni cosa che decidono è proprio una citazione cinefila di grandi autori, anche di autori di serie B. È stata un'esperienza bellissima avere a che fare con Luca Marinelli, il Diabolic per l'appunto, con la Miriam Leone, le Vacant, tra l'altro uno dei personaggi più belli e più fan fatale, meglio riusciti in questo film, Valerio Mastandrea con le sue battute straordinarie fuori dal set. Poi tra l'altro mi è capitato, neanche a farla apposta, ma ne parleremo magari più diffusamente dopo in avanti, con i nostri due ospiti, i nostri due compositori genovesi, mi è capitato di poter lavorare anche a Diabolic 2 e 3 nuovamente a Milano sui nuovi set. No, di questo adesso ne parliamo dopo, Sì, parliamo intanto di Diabolic 1. Io direi di farli entrare, allora, certo. Ecco qui Pivio, ciao Pivio, ecco qui Aldo, ciao Aldo, benvenuti. Pace e bene. Esatto. Noi non sapevamo che ci fosse anche Diabolic 2 e Diabolic 3, caschiamo un po' dalle nuvole. No, non ve l'hanno detto questa cosa. Non lo sapete. Quindi ho fatto spoiler. Desiderano avere altri compositori, perché noi ovviamente okay. Scherzo. Ok, iniziamo subito così. Allora, io lasciatemi fare i complimenti alla scenografia di Aldo Descalzi, che io ritengo fantastica. Guardate ciò che c'è dietro. Così, per curiosità, ma dove sei in questo momento? Mi hanno segregato in una stanza della casa, perché non sono desiderato, capito? E allora sono nello sgabuzzino, c'ho la scala, vedi? Mi hanno lasciato una chitarra per far cose, qui si vede, ecco, e poi cartoni così, anzi di là, dove cacchio? Di là. Senti Pivio, io prima di iniziare a parlare di Diabolic, però lasciati fare una domanda. Tu che ci convivi da anni, mi dici come si lavora in questo senso? Piangendo tutto il tempo. Noi siamo di mestizia e disappunto. Di compositori noi ne abbiamo intervistati coppie, però non ce ne sono molti
che come voi passano dalle serie al cinema con grande facilità. A un certo punto io vedo che ci si specializza in una cosa, ma voi invece sembra che come posso dire, saltate con grande tranquillità da un certo tipo di produzione all'altra. Allora domando a Aldo, mica è scontata questa cosa? Questa più che una domanda mi sembra un complimento, perché cioè, da cosa ci deriva? Per noi è sempre un esercizio di stile, a prescindere, la musica in assoluto, perché noi riteniamo che se non metti un minimo di ricerca e di sperimentazione, per quanto piccola e per quanto banale, tanto vale che tu faccia parte di quello che è il sistema pop e la musica. Noi usciamo da uno standard ed è stata sempre la nostra arma vincente, anche perché noi abbiamo incontrato i Manetti ed avevano grande stima nostra proprio per il fatto che non ci siamo allineati alla causa delle serie TV. Proprio con Distretto di Polizia, loro, secondo loro, Distretto di Polizia usciva per quel periodo lì da quello che era la norma delle serie televisive italiane. Però è vero, noi ci rapportiamo sempre comunque come se fosse cinematografia, quindi poi da lì è evidente che riduciamo il tutto, perché come voi sapete in rete ci sono tutti i filtri degli editor della rete che a tale ora le cose di Voghera, tutte queste robe qui, sì, che lo sanno solo loro, fanno dei corsi apposta che per fortuna noi non abbiamo mai fatto, ecco questo. Però noi ci rapportiamo in modo come se fosse sempre un film di un regista, come se fosse sempre un film d'autore. Spesso in televisione si tende a lavorare per macro strutture, no? Il tema principale è fatto in quel modo, arriva l'attore, quello lì, c'è quel brano lì, eccetera, eccetera. Noi cerchiamo di un po' evitare questi cliché, e quindi da questo punto di vista facciamo poca differenza tra il lavoro che facciamo normalmente per un film e una cosa invece, diciamo, televisiva. Ma infatti prima tu parlavi che ogni puntata di Coliandro la consideri un po' un film, quindi già quello è un approccio. Parliamo di... Guardate che effetti speciali, guarda che effetti... un po' Felice Caccamo, te lo dico. Esatto. Ecco, peccato, dai. Parliamo di Diabolic. Ho in mano, ovviamente, per chi lo capirà, ho in mano questo bellissimo vinile che hanno anche, guarda, ecco, Pivio, perfetto. Ma, allora, intanto è un vinile che solo per chi, non solo per chi ama le colonne sonore, ma per chi è un collezionista e per chi è un appassionato di questo fumetto e di questo film, deve assolutamente possederlo, perché è un capolavoro, è una di quelle edizioni, di quelle confezioni deluxe edition, doppio vinile con all'interno un fumetto esclusivamente creato per la pubblicazione del vinile. Ora il fumetto, vediamo se riesco a farlo vedere con gli effetti speciali di prima, se no lo fa vedere Pivio. Comunque questo qui, guarda, ci sono riuscito, guarda. Questo qua è tratto proprio dall'albo che ha ispirato poi il film Diabolic, il racconto, quello di Eva Kant, che riesce a salvare dalla ghigliottina l'amato Diabolic. Allora, del film io ho parlato già ampiamente nella mia recensione su colonne sonore. Il film, forse perché io lo ammetto, non sono un amante della prima ora del fumetto Diabolic, devo dire che la cosa che ho riscontrato nel film è un certo sapore démodé, un sapore vintage, quasi un film fuori mercato, come l'ho chiamato, nel senso che se si è abituati oggi come oggi ad andare a vedere al cinema blockbuster della serie Marvel o film tipo la Fast and Furious 07 con quei ritmi, quel montaggio, quella frenesia, quella velocità, i tempi, le scene d'azione, la recitazione di Diabolic sono tutt'altro spessore e tutt'altro mondo. È proprio un film fumettistico, nel pieno rispetto del fumetto delle sorelle Giussani, quindi nel pieno rispetto di Diabolic e dei suoi personaggi, Eva Kant, Ginko e tutti gli altri, quasi un fotoromanzo in fotogrammi. E questi tempi molto dilatati, molto larghi, un thriller quasi molto anni 40, quei noir anni 40, anni 50. D'altronde l'ambientazione è anche quella lì.
e devo dire che l'unico elemento che dà una certa modernità è proprio la colonna sonora di Pio Aldo, perché con questo mix di modernità, suoni anche industriali, suoni sintetici, e poi questi temi tra funky soul alla Lalo Schifrin, quei temi da poliziesco televisivo anni 70, e poi, come hanno detto anche loro in numerose interviste, queste citazioni velate di un Bernard Herrmann o di un Franz Waxman dei noir anni 40 riescono a dare questo pupurri di emozionalità e di tensione e di ricchezza a questa colonna sonora. Devo dire che ho trovato che l'ascolto separato dalle immagini è ancora più bello ed emozionale rispetto a quello che si riscontra uditivamente vedendo il film. E che ti devo dire? Questa ovviamente è la tua posizione, quindi assolutamente rispettabile. Noi abbiamo lavorato per il film, non abbiamo certo pensato di fare un disco in vinile doppio, cioè quello è venuto dopo, quindi la nostra missione era quella di lavorare per il film, abbiamo cercato di farlo partendo da dei punti di partenza molto definiti, discussi con i manetti, che sono appunto, diciamo, un certo suono tendenzialmente orchestrale, con riferimenti, diciamo, quantomeno sonori e timbrici, non tanto melodici o armonici, appunto a Bernard Herrmann e Lalo Schifrin, come infatti dicevi anche tu. E è venuto fuori questo lavoro. Siamo partiti da un tema principale e su quello abbiamo mosso tutta la colonna sonora. Di fatto l'intenzione era quella di creare quasi una specie di tarlo sonoro, no? Che permettesse di avere la presenza di Diabolica anche quando non lo vedi. Questi erano gli obiettivi, diciamo, che ci eravamo dati. Poi come ci siamo riusciti è un'altra faccenda, insomma. Però insomma, questo da lì siamo partiti. Ci aggiungo che non possiamo non citare i nostri fedeli collaboratori, nonché in questo caso insieme a noi orchestratori, e hanno dato un valore non indifferente, Claudio Pacini e Luca Cresta, che sono anni che collaborano e lavorano con noi, e quindi mi sento di doverli citare. Mi sento di dire ancora una cosuccia a proposito di quello che hai detto, caro Massimo. Sarò serio per quei 5 minuti, poi la smetto. Però è che io ho degli amici che hanno un gruppo che emula i Beatles, no? Fa le cover dei Beatles, si chiamano Beatbox, no? Ma lo cito lo spiego in modo facile, perché sono andato a vedere dei loro concerti e loro emulano, cioè si vestono uguale, addirittura il bassista ha fatto un lavoro per cui suona mancino, cioè una roba da andare via di testa, e non lo è, quindi siamo a dei livelli pazzeschi. La cosa che mi ha lasciato molto perplesso è che io in un teatro ovviamente moderno, con un impianto moderno, con un mixer moderno, con tutta la tecnologia di ora, microfoni, eccetera, eccetera, sapere che loro hanno fatto un lavoro sui suoni per riprodurre quel periodo storico lì non ha funzionato granché, nel senso che è un po' l'equivalente nostro, no? Cioè, nel senso che noi abbiamo riprodotto quel tipo di orchestrazione, quel tipo anche di tematiche, se vuoi, quel tipo di armonizzazioni, però poi il suono è quello di adesso, perché sarebbe veramente stupido andare a mettere un suono, riprodurre un suono che diciamo, non uscirebbe poi nelle sale di adesso e con l'impiantistica che c'è adesso, no? Io vorrei aggiungere da ascoltatore, perché purtroppo, come dicevo prima, nel backstage a me la quarantena mi ha impedito di andare a vedere il film, e quindi però l'ho ascoltato la colonna sonora molto attentamente, e vi dico che avete fatto un bellissimo lavoro, e vi spiego per quello che sono le mie opinioni. Allora, io in particolare situazione cerco sempre di ascoltare la colonna sonora, essendo musica applicata, sia applicata al cinema ma anche separatamente. Perché secondo me è un esercizio di rispetto nei confronti dei musicisti. Da questo punto di vista è un disco gradevolissimo, cioè se la stacchi anche dalle immagini resta un disco gradevolissimo.
E mi ricorda, ad esempio, d'altronde questi sono i 2 grandi film che sono usciti in questa stagione, mi ricorda un po' come progetto, come visione, in quello che è stato per Freaks Out, cioè 2 progetti di film importante, con uno sforzo di produzione importante e con una colonna sonora importante, che guarda tu il caso, sia in un caso sia nell'altro riscopre il valore del tema, e però ovviamente con una declinazione diversa sia l'uno che l'altro. Ecco, nel caso vostro io ci rivedo molto cinema anni 60-70, ma ovviamente rivisto e corretto, ad esempio certi suoni analogici che sento, soprattutto per quanto riguarda la ritmica, no? Ti danno un senso di contemporaneo. Però invece vai a sentire il primo tema, il tema principale del film, secondo me è un tema bellissimo, dove c'è anche un bellissimo gioco di brass, che quella è una cosa che si sta riscoprendo ultimamente, perché il discorso dei brass e degli ottoni è una cosa che normalmente viene usata solo nei momenti epici, invece in realtà si può usare anche con grande, e loro l'hanno dimostrato, con grande sapienza anche in situazioni action o spice, come potrebbero essere questi. Quindi io l'ho trovato molto molto interessante. Mi sono piaciute anche, questo lo dico dal music supervisor, l'intreccio con le canzoni della Claudia Sanguinetti, che sono, una è In the Corner of My Heart e l'altra è Amore a Genf, no? Grandi complimenti faccio a lei, sì. No? E quello è un po' nella tradizione, nei film anni 50, 60, 70 ci si metteva sempre dentro la ballad elegante, ecco, all'interno quindi non è facile conoscere la grammatica lì, anche lo stesso Manuel Agnelli, molto anni 60, soprattutto il pezzo Pim Pum Pam, quello sembra veramente cantato anche dai gruppi anni 60 che c'erano. Insomma, secondo me è una bellissima ricostruzione fatta con gusto e soprattutto con originalità. Quindi vi dico, la chiara domanda che faccio dopo tutto questo è: quanto tempo ci avete messo a fare questa colonna sonora? Inizio io stavolta, figlio, non ti offendere. La parte creativa tutto sommato abbastanza poco, perché la bellezza di lavorare con i manetti, ma non con i manetti, ma soprattutto con i manetti, ma comunque di lavorare con una persona, tanto di avere la fiducia del regista, è quella di sapere quello che piace a te e quello che piace anche a lui, no? Quindi dal punto di vista creativo non ci abbiamo messo tantissimo. Il problema, il travaglio vero è stato, a parte tutta l'orchestrazione, ma poi la registrazione, perché forse non te ne sei accorto, ma stiamo vivendo un periodo, come diciamo a Genova, del pelino, ecco, quindi cioè, e forse qui il maestro Pivio ti racconterà meglio. In effetti la scrittura ce la siamo risolta in poco più di un mese, che, considerato che nel film ci sono 122 minuti di musica, di cui 115 nostri, e sono 115 minuti di musica sostanzialmente orchestrale, è molto poco. Cioè vuol dire aver capito e preso la mira immediatamente, senza fare praticamente poi rivoluzioni perché magari c'era qualcosa che non funzionava. Invece siamo andati proprio dritti. Il problema è stato la realizzazione, perché appunto noi abbiamo pensato di fare questa cosa, avendo discusso con i manetti, per un'orchestra grande, no? Orchestra grande significa anche lavorare in un certo modo con l'orchestra e avere l'orchestra, no? C'è quel dettaglio lì che c'è bisogno. Va da sé, no? Il problema è che noi eravamo pronti quando praticamente c'è stato il primo lockdown e quindi non abbiamo potuto registrare nulla per 3 mesi, fermi, totalmente fermi, non facendo niente. E poi finalmente a giugno abbiamo avuto l'opportunità di richiamare i musicisti, però questa volta con seri vincoli, problemi vari dovuti al fatto che non potevamo avere troppe persone insieme. E quindi le registrazioni, che normalmente sarebbero durate
esagero, 6-7 giorni, proprio esagero, sono durate quasi un mese pieno, con poi un lavoro molto pesante di riorganizzazione di questi piccoli gruppi che abbiamo chiamato di volta in volta, risincronizzazione, pulizia delle tracce, insomma un lavoro tecnico un po' però da catena di montaggio, no? Per arrivare ad avere tutte le tracce perfettamente asincrono e funzionanti e per poterle poi missare. Quindi insomma è stata la realizzazione è stata veramente molto molto complicata, proprio perché non potevamo avere più di 4-5 persone alla volta, per non parlare poi dei fiati di cui tu parlavi prima. Cioè, immagina cosa non può tirar fuori un trombone dal trombone, no? Cioè, i famosi droplets, no? Cioè, sì. Quanti ne vuoi? Quindi mi ha fatto uno alla volta. No, è stato veramente molto molto complicato. Il nostro è stato un lavoro un po' come regista, cioè lì di grande esperienza, perché se non sai dove vai a parare, insomma non è così evidente che poi venga fuori quello che è venuto fuori, perché lavorare a uno non è sempre così evidente, cioè non è sempre così facile. Sì, pensa solo alle dinamiche che si creano col fatto che appunto ci sono più persone che suonano insieme, no? Ma anche del balance tra in sezione, che i fiati soprattutto poi Esattamente. Noi siamo abituati in qualche modo già a lavorare a sezioni, ma non così parcellizzate. Per dirti gli archi, abbiamo fatto solo i primi, poi solo i secondi, poi solo le viole, poi solo i celli, poi solo i contrabbassi, cioè non è così che si lavora normalmente, ecco. Quindi, però devo dire che il risultato insomma ci soddisfa tantissimo. Ma dove l'avete registrato? In Italia o avete fatto un po'? Una cittadina italiana che si chiama Genova, che bene. No, sì, questo scusate, ma mi dà la stura per farvi una domanda che ce l'avevo da tempo. Ho letto un vostro post da qualche parte dove parlate che voi fate musica a chilometro zero in qualche modo, cioè ecco, e questa è una nota molto interessante, perché secondo me è un buon modo di essere in qualche modo riconoscenti al movimento che ti ha fatto nascere, che è quello della tua città. Quindi ma mi spiegate da dove nasce? Perché voi lo fate da tempo questo discorso, no? Non è certo una novità. Da sempre. Guarda, noi possiamo dire di aver fatto un unico lavoro, uno solo, che era El Alamein, fuori dal circuito nostro. Tutti gli altri nostri lavori sono fatti con il nostro gruppo di lavoro. Abbiamo la fortuna di avere a Genova, anche se io abito a Roma, però insomma, cioè, chiaramente mi considero totalmente genovese, a Genova c'è una quantità di eccellenze musicali incredibili e io non capisco perché si debba andare fuori dalla propria città in questo caso, ma rimaniamo nel senso del stare in Italia invece che andare appunto all'estero a cercare di registrare delle cose che si possono fare benissimo con le proprie eccellenze, con costi paragonabili. E poi c'è questo falso mito, no? del fatto che andando fuori dall'Italia si possa anche risparmiare sulla realizzazione. A parte che anche lì il discorso del risparmio è tutto un discorso che una buona massaia potrebbe fare. Più spende, meno spende, no? Detta male, però insomma il concetto è questo. Ma noi sappiamo di avere a disposizione questi musicisti che sono pazzeschi, ma perché dobbiamo cercare da altre parti? Ci sono bravi, ci conoscono, noi abbiamo rispetto della loro capacità e i musicisti che suonano per noi, rispetto reciproco nei nostri confronti, quindi perché complicarci la vita? Sono completamente d'accordo con te. Io giro spesso, ci sono svariate città in Italia che hanno delle eccellenze veramente all'interno. Ultimamente mi è capitato di andare a Parma e ho visto un'orchestra di Roberto Bonati, che poi era collaboratore di Gaslini,
e sono rimasto a bocca aperta, quindi, cioè, nel senso, e sto parlando di Parma, non sto parlando di New York, per cui io sono assolutamente convinto che la vostra via è giustissima. Purtroppo poi ci servono i compositori che decidono di investire sui musicisti locali. E noi da poco abbiamo rinunciato a un film, a una serie per la Rai, di cui non farò il nome, proprio perché la Rai ci ha imposto, questa è la parola giusta, di lavorare a Roma, per motivi, penso, suoi, politici, ma no, politici in senso lato, non era di nepotismo, di cose, però per motivi di budget non credo, perché alla fine forse avremmo anche risparmiato facendolo da noi, e si aggiunga che noi lavoriamo da anni in queste condizioni, non siamo esattamente il ragazzino che esce e dice no, voglio lavorare con questi, cioè abbiamo un edificio, no? Abbiamo fatto proprio, abbiamo tutte le strutture, diciamo, per portare a casa il lavoro, come abbiamo sempre fatto e come è dimostrato per esempio in quest'ultimo film, ma la policy della Rai ha impedito tutto ciò. Senza entrare in polemica al 100%, però posso dire che noi abbiamo fatto una scelta, noi politica, e abbiamo rinunciato a fare questo, perdendo un lavoro fra l'altro, però anche nella speranza che possa servire da apripista per poter poi lavorare, ma non come vogliamo noi, che sarebbe presuntuoso, ma non come vogliono loro, insomma. Ecco, questo. Questa è una questione spinosa che sento, che ho sentito già con altri compositori. Io più che questioni politiche parlerei di accordi preesistenti, ecco, quindi perché quello è. E quindi sono ben contento che avete fatto questa presa di posizione piuttosto importante. Sì, Massimo, vedo che stai qui, ci vuoi riportare alla realtà di Diabolic. No, io che sono un aneddotico per eccellenza, ci tenevo a chiedere a Pive e Aldo, poi vedono loro chi vuole prendere la parola per primo, qual è il tema da cui siete partiti prima di tutti? E poi, qual è il vostro personaggio che più vi ha colpito musicalmente per poi metterlo in note? Siamo partiti da un tema principale che è stato elaborato al pianoforte in maniera semplice, e da lì siamo partiti. Cioè, lì dentro, se mai un giorno lo facessimo sentire, c'è tutto, c'è tutta la cronologia, ci sono quei 115 minuti di musica. Dice così perché c'ha la registrazione del pianoforte. Certo che sì, ovvio, io sono notoriamente un cellulare, come si dice, un accumulatore seriale delle minchiate che facciamo, quindi no, siamo partiti proprio con l'idea di realizzare una cosa che fosse funzionale al film e che fosse possibilmente appunto molto, molto riconoscibile, no? Ecco. Quindi questo... mi aggancio, scusami, dicendoti che, rispondendoti in maniera banale se vuoi, però, che il personaggio su tutti è Diabolic stesso, è ovvio, è evidente, è in tutto il film, no? Anche laddove non c'è, è lui, no? Cioè lo senti, lo vedi. Io avevo dei fratelli maggiori, quindi a casa rubavo i Diabolic ai miei fratelli, e penso che anche che Eva mi abbia fatto perdere anche delle diottrie, però io ti vedo con gli occhiali, poi fai il po' tu. Deve essere quello, sì. Però a prescindere da quello, però insomma, il tema, non solo il tema ricorrente è di Diabolic, ma sicuramente è proprio il focus di tutta la musica è assolutamente su Diabolic. Per quanto anche Eva, io l'ho sentita ben tratteggiata nei temi che avete fatto di Eva, quindi appunto forse sarà... Beh, ma perché Eva in qualche modo è il contraltare, no? Cioè la versione femminile di un tutto, no? Lì bisogna capire chi è lo yin e chi è lo yang, però l'uno senza l'altro probabilmente non ha la stessa forza, ecco. Quindi inevitabilmente... Devo dire che Miriam Leone... Beh, adesso a quest'età non mi fa certo perdere le diottrie, ma sarebbe stato uguale ai tempi, ecco, quindi
perché merita assolutamente. Credibilissima poi, da quanto ho visto, come vacante. Ultima domanda di questa straordinaria intervista con questi due Monty Python delle colonne sonore. Beh, voglio sapere qual è la scena che vi ha divertito di più musicare. Ci siamo resi conto che quello che stavamo facendo funzionava molto bene quando abbiamo realizzato, partendo da quello che già avevamo in qualche modo inquadrato, il brano del teaser che è uscito 10 giorni, poi non si è più visto, no? E lì abbiamo recuperato praticamente il tema principale, spingendo un po' di più sulla parte ritmica, aggiungendo anche qualche chitarra in più, insomma. Lì ho avuto la sensazione che avevamo veramente preso bene la mira, perché il teaser era veramente potentissimo. Cioè, sto parlando del teaser, non sto parlando dei trailer che poi sono usciti con molto ritardo, perché poi appunto il film è uscito, come sappiamo, 1 anno e mezzo dopo. Sì, la preparazione. Però ti ripeto, sul film invece, almeno dal mio punto di vista, ogni scena aveva una forza equivalente. Assolutamente, devo dirti che, visto che la domanda era anche che vi ha divertito, e soprattutto riascoltare quando sento la canzone di Genf, così lounge, veramente cialtrona, cioè veramente stupida, come la desideravano i Manetti. Direi che lì c'è l'affiatamento totale, perché Sì. Tra l'altro, visto che parla della canzone di Genf, piccolo aneddoto, esiste un altro film ufficiale, no? Non riconosciuto dalle sorelle Giussani, che è il Diabolichi di Bava, con le musiche del maestro Morricone, che si basano in qualche modo anche lì su un unico tema principale, che è la canzone in realtà che lui aveva realizzato, che si chiama Deep Down, no? Giù profondo, meglio non indagare su che cosa si riferisse. E tra l'altro canzone che poi è stata ripresa anche da tanti artisti, anche recentemente, insomma, anche da Mike Patton per esempio, in un disco che si chiama Mondo Cane, molto, molto divertente. E con i Manetti ci siamo posti il problema: ma che facciamo della musica del Diabolic vecchio, no? E quindi uno dei punti in cui avevamo detto ma forse potremmo cercare di recuperare quel brano, o facendo una cover o utilizzando proprio il brano originale, era proprio quella scena lì di Genf. Ma stranamente, perché ci saremmo aspettati che invece funzionasse alla grande, non funzionava. E quindi abbiamo detto, sapete che c'è? Proviamo a fare una cosa nuova. Lo si fa ex novo, facendo una cosa diversa, diciamo nello stile in qualche modo lontano, ma totalmente diversa. Tra l'altro, secondo aneddoto, la canzone è stata cantata 2 volte. La prima volta cantata uguale, ma la parola della città Genf veniva accennata a Gen. Non si sentiva la F. Veniva mangiata, no? Gen. No? Come si fa anche nelle canzoni spesso, cioè cerchi di cogliere, diciamo, il senso del suono, no? E quindi rinunci a volte. Adesso poi figurati, è diventato un vezzo quello di non dire le parole fino alla fine. I Manetti sono impazziti, non è possibile, si deve capire la parola, bisogna capire Genf. E quindi abbiamo fatto ricantare sempre a Claudia il pezzo, facendo in modo che fosse proprio, che si sentisse proprio la F finale, cioè proprio a mettere a dura prova chi ha registrato, chi ha microfonato il bravo, esattamente, no? Quindi le capsule partivano come no, fate conto che situazioni del genere più o meno in tutti i brani che abbiamo fatto ce n'è. Cioè, se dovessimo scriverci un libro, probabilmente riusciremo a fare un libro serio, pieno di aneddoti, perché è stata veramente una lavorazione fantastica, anche da quel punto di vista, anche nella difficoltà, ma cioè, faticosa ma fantastica. Quello è il merito dei Manetti, certo. Ti mettono a nostro agio, diciamo.
quello immagino che il regista che metta a proprio agio i compositori è una cosa fondamentale. Quindi, ma io però volevo tornare un attimo per chiudere a nominare i collaboratori che avete avuto numerosi. Abbiamo parlato di Claudio Pacini, Luca Cresta, Claudia, la cantante, Sanguinetti e via dicendo. Mi dite anche gli altri, qualcuno degli altri che reputate insomma importante. Lo so che ce ne sono tanti, però ecco, che in qualche modo hanno lasciato il segno ben evidente su questo. Guarda, fondamentale, lo dico io e lo dirà anche il maestro Vivio, lo so perché che è il nostro percussionista di fiducia, tra l'altro uno dei più grandi percussionisti in Liguria, se non il più grande, che ha suonato con tutti, da Gaber che anche se non era genovese, a Ivano Fossati e tanti altri, e siccome c'è stato come si dice, un refuso nei titoli di coda, ce lo sentiamo ancora di più di nominarlo. Dado non è stato nominato nei titoli. No, è stato nominato sbagliato, però. Sbagliato. Bravo, grazie. Dado Sezzi, e tra l'altro è quello che apre il film. Sì, e anche lì i Manetti sono stati proprio rigorosi, perché noi avevamo fatto un'introduzione, ovviamente con le percussioni di Dado Sezzi, però c'era anche tutto un altro mondo musicale che era, diciamo, preparatorio a poi quello che arriva subito dopo col tema. E i Manetti hanno detto no, qui vogliamo solo le percussioni, deve essere una cosa che ti caratterizza immediatamente il film con quel suono, e deve essere proprio quello. E infatti abbiamo tolto tutto ed è rimasto solo questa introduzione, che sono un buon minuto e mezzo, dove tu senti queste percussioni appunto di Dado Sezzi, e ho notato che molte persone hanno notato questo inizio, quindi evidentemente avevano ragione i Manetti a inserire quel suono e solo quello. Vabbè, io dire che ne parlo, secondo me le percussioni sono abbastanza affascinanti come strumento, e io ci farei una colonna sonora anche perché le volte che sono uscite fuori colonne sonore con percussioni, ne ricordo qualcuna, American Beauty, Birdman. Voglio dire, è uno strumento difficile da scrivere, perché o sei batterista come Zappa, lo è stato, o se no insomma ti devi affidare ad esempio, io so che Ennio Morricone si affidava sempre per le parti di batteria Vincenzo Restuccia, che purtroppo salutiamo perché ci ha lasciato qualche mese fa. Qualche mese fa. Ecco, per cui secondo me tanto di cappello a voi che l'avete fatto, i Manetti che ve l'hanno fatto. Noi ci affidiamo sempre a Dado Sezzi. Ok, bravo. Che avrà i titoli di coda corretti nelle edizioni in Blu-ray e DVD. Bravo. Allora noi ringraziamo Aldo e Pivio, come al solito scoppiettanti, pieni di aneddoti, spunti e via dicendo, e andate a vedere questo film finché è nelle sale. Andate a vedere Diabolic. Andate a vedere Diabolic al cinema, e mi raccomando, torniamo al cinema, vediamo i film italiani belli, ce ne sono, per fortuna ce ne abbiamo, e soprattutto andiamo ad ascoltare e compriamo il vinile doppio di questi due signorini qua. Guardale che meraviglia, aprilo, così chiudiamo con l'apertura del vinile, che meraviglia, guarda, che bello, guardate. E poi c'è in mezzo il fumetto, ragazzi, ma questi non è che questi due giovincelli, proprio con tutto il confezionamento proprio, si stanno sfogando proprio i grafici. Bisogna ovviamente vinile alla Carosello, bisogna dire grazie alla Carosello, a Curci, lavoro straordinario. Anche la scritta è anche diciamo a un secondo livello, nel senso che se la tocchi Okay. Cioè proprio, senti quasi evacante. E poi scusa, finisco con questo, ce la faccio qui, questa è la mia copia. Tu che numero c'hai, Pivio? Io ho 1019. Io mi hai battuto, io ho il 1077. Ecco, vedi, 1019. Sono contento perché se qualcuno diceva che aveva lo 0.
Battuto. No, però 1019 mi va bene perché la somma fa 11 che è la dozzina del diavolo, quindi c'è tutto sommato, va bene. La Madonna, come sei cabalistico. Va bene. Ci ho fatto un libro, dai, lo so. Quindi, vabbè. Va bene. Diario di una resistenza, ricordiamolo, Diario di una resistenza. Andate a vedere Diaboliche, comprate Diario di una resistenza musicale. E comprate il doppio vinile. Ok, Ciao a soprattutto tutti. vedete le prossime puntate di Soundtrack City Plus. Questa è la numero 1, signori. La Rivedete. numero 1 come quella del Klondike, la numero 1, ricordiamo. Grazie ragazzi. Ciao. Un abbraccione. Ciao. Ciao.